Ma sta cosa n'era nata in due e vuoi riscaldare? Music! Te lo metto, te lo metto, te lo metto, dentro il retto, e poi spingo vinto vinto, fino a che non tesserò. Te lo metto, te lo metto, te lo metto, dentro il retto, e poi spingo vinto vinto, fino a che non tesserò tu. Ma il martaccio sta...